Napoli nostro che sei nel cielo sia sempre ricordato il tuo nome questo è il tuo regno Sia fatta la tua volontà come in campionato come in Champions dacci oggi il nostro cuore quotidiano e continua così senza debiti perché noi non mascheriamo i bilanci debitori e non ci indurre in penalizzazioni capisce a me ma liberaci dal VAR e a me anzi Osimè Forza Napoli